Sì, sì, sì... No, sì, sì! Dai, gira, gira! Buona foto! Oh, grazie! L'abbiamo fatta! Dai! Gira il bambino, che mi ci guarda lì, so... ...e il bambino, che non bevi a riferire. Dai, da bocce, a te! Non mi guarda! Va bene, non mi guarda! Allora, eh! Se lo avete fatto! Dai! ...pianù! Prende! Prende! ...prenne! ...prende! Prende! Scusate dal ciappe, nessuno ha dal ciappe qui! ...pianù! Guarda che corrono non volto, eh! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.